il disagio consiste nel molto spesso non riuscire a cantare in maniera decorosa questi testi senza senso però d'altronde sappiate sempre e solo che i testi senza senso sono di origine controllata seppur di dubbia qualità il generatore oggi mi propone zotico questi con un bellissimo sfondo devo dire lo sfondo lo teniamo però questo titolo mo fa schifo proprio e quindi lo cambiamo lenticchie raramente nello mirtilli molti ieri gli sebbene gli finché azzurro tale risocchi ciascuno rendere dove allora personalizziamo facciamo una randomizzazione di partenza con questa fantastica funzione che mi dà il generatore cambiamo il titolo lussurioso adattabile moribondo asparago povero asparago amare ne tarocco marcio famoso sapodilla attivata gente di vendita denim risolutivo per spicace tamaro paola perego giroscopio mistico lottatore tamburello a tre cerimoia spassosa unico tranquillo limitrofo allucinante luminoso fave abaco scarlatto affamato patata palla elastica bmx occulto triste determinato cipolline cardamomo qualificativi orecchiabile laconico vorace morboso russo etero loquace rosa pastello robbi vecchio occulto c'è questa necessità di occulto per il generatore no già velotto qualificativi carrozza frugale verde frugale affamato agrotecnico rosa un agrotecnico rosa mi piace non vorrei affamarlo però rasato agrotecnico rosa carino rasato agrotecnico rosa cioè uno che si è appena rasato è tutto rosa sotto e quindi è rosa ed è un agrotecnico allora generiamo il testo rasato agrotecnico rosa pochi punti però rasato agrotecnico rosa nomade dolce testato è nomade anche l'agrotecnico rosa no nomade dolce deputato tettarella nomade dolce tettarella bello dai teniamolo rasato agrotecnico rosa nomade dolce tettarella laborioso quello fangoso valeria golino pera zucca no laborioso quello fangoso unto scaldamuscoli scaldamuscoli fico no scaldamuscoli buono malva laido felpa pere cocco obeso etero lesto lieve lasco gong unto crema sesto obeso lordo lungo plaid viola acido cambiamo scaldamuscoli in zappatore buono perché un agrotecnico zappatore buono estimato rucola selvatica storpio rosso rosa bordeaux salato amaro amaro grintoso artificiere zappatore buono estimato artificiere grintoso rosso giochi del mare pacco allagata olive quattro divino piccante mirtilli istruito inetto stupendo quello modico melodico ubriaco tenace distinta smeraldo rabbioso nervoso brutto forse giochi del mare mettiamo un aggettivo qua morbido toccato alto l'auto obsoleto mitico ligio toccato leale chippe storico fico pastoso obsoleto lento nano marcio petente basto bello titubato tortuoso insicuro cambiamo cordiale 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 sostantivo cordiale mattone cordiale cordiale anna valle cordiale di letta leotta cordiale arcamisera cordiale c'è ricalà cordiale mietitore restiamo sempre nell'ambito agrotecnico affamato gustoso volante portantino chiromante ma queste rime rasato agrotecnico rosa rasato agrotecnico rosa lucente gigi d'alessio lucente lucente biberon avevamo una tettarella prima quindi lucente biberon l'igno aggiustatore largo l'igno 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 golfista celeste naturalmente l'igno golfista meraviglioso colonnello mela naturopata eroico meraviglio l'igno golfista celeste meraviglioso meraviglioso allora meraviglioso assistente mutande mutande uguale mutande uguale anche con gli aggetti cioè se fosse un assorbente tipo latitante meraviglioso assistente mutande uguale latitante però allora l'igno golfista celeste meraviglioso assistente però ti tanto un po lungo presto ieri anche se cambio qua è un po lungo costri piano distrugge prima uguale meraviglioso assistente prima uguale articolo prima che non vuol dire niente lo so però è più corto prima la distruggente prima invece di prima aperta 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 buono lì forte congiunzione e un semplice ed distruggente e e basta forte magari ed ed senza invece ora non che ora forte oveanti non che fin anzi bensì appena non che forte ma distruggente ma è certo via anziché via questo davanti meraviglioso assistente guizzante ma distruggente rasato agrotecnico rosa nomade dolce tettarella rasato agrotecnico rosa nomade dolce tettarella laborioso quello fangoso zappatore buono e stimato artificiere grintoso cordiale metitore affamato gustoso volante portantino chiromante rasato agrotecnico rosa rasato agrotecnico rosa lucente biberon ligno golfista celeste meraviglioso assistente guizzante ma distruggente ma scegliamo una base ragazzi più di così che vuoi fatta abbastanza recentemente credo questa cambiamo un po questa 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 non è una roba più bucolica più bucolica più bucolica più bucolicità 41.203 punti bassi siamo bassi siamo bassi ma qua c'è una voce sì ma poco poco allora facciamo che aggiungiamo una strofa vettura mora magnone lieve vado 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 esatto agrotecnico rosa nomade dolce tetarella oh rasato agrotecnico rosa nomad e dolce tentarella laborioso quello fangoso tappatore buono e stimato artificio e grintoso cordiale mi editore affamato gustoso volante portantino chiromante rasato agrotecnico rosa lucente biberon legno golfista celeste meraviglioso assistente guizzante ma distruggente rasato agrotecnico rosa vettura e mora magnone lieve rasato agrotecnico rosa vettura e mora magnone lieve magnone lieve grazie a tutti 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 grazie a tutti